amici di Eventi del Territorio, ben ritrovati, 31esimo Memorial Gianluca Lorenzon qui a Villanova del Sernaglia Battaglia. Con noi la nostra carissima e inossidabile amica Monia Meneghin, che è una componente del comitato festeggiamenti. Monia, si parte alla grande con questa 31esima edizione ricca di tante novità. Sì, allora prima di tutto c'è stato un lavoro prima di iniziare il torneo. Abbiamo implementato l'illuminazione del campo da calcio, abbiamo rinnovato le reti per questioni di sicurezza e poi abbiamo anche rinnovato il nostro bar qua dietro, l'abbiamo un po' modificato e quest'anno abbiamo introdotto la frittura di pesce che sta piacendo molto. Credo che Sernaglia abbia davvero un grande potenziale, abbia davvero tante risorse, tante feste, anche un programma culturale ricco, perché abbiamo un programma culturale davvero ricco di eventi, grazie alle associazioni, grazie all'amministrazione, ma non solo, anche tanti posti naturalistici da visitare ed anche da ammirare, perché credo davvero siamo fortunati ad avere delle aree di pregio così importanti. Senza i volontari non si farebbe assolutamente nulla e li ringraziamo infinitamente. Senza gli sponsor, anche quelli sono molto importanti. Ringraziamo i giocatori perché sono la componente principale del torneo di calcio. I capisquadra che spesso non vengono nominati ma sono molto importanti perché si prendono l'onere e la responsabilità di formare le squadre. Insomma è un bel lavoro. È una novità, ma noi siamo tra virgolette famosi per i nostri panini caldi farciti con milanese piuttosto che con bistecca, guarniti con peperoni, cipolla, insomma di tutto di più, e anche questi piacciono molto, insomma ormai sono nostri già da una quindicina d'anni. È bellissimo vedere Villanova che si riempie di gente a luglio e è veramente magico vedere tantissima gente seduta sui gradoni a vedere la partita, quindi anche senza di loro non sarebbe la stessa cosa. Quindi grazie anche ai nostri carissimi spettatori. Sì, è senz'altro un grande piacere, ma soprattutto devo dire un grande ringraziamento va al comitato, un comitato anche giovane, un comitato che ha voglia di fare, un comitato che è entusiasta, tanta passione, tanta energia, anche se c'è sacrificio perché dietro una festa non ce ne accorgiamo, ma c'è un lavoro immenso. Devo dire che le soddisfazioni per questo comitato sono tante, il lavoro che è stato fatto è tanto, ma appunto ricco di soddisfazioni e lo vediamo con il torneo che hanno organizzato, con la partecipazione, ma soprattutto con la grande comunità che si raccoglie e fa festa, che è una delle cose più importanti. Diamo l'appuntamento alla finale che è venerdì e poi sabato e domenica finiamo in bellezza con il torneo, sesto torneo Balamoia, pallavolo nell'acqua. Grazie mille Monia. Grazie. E grazie a tutti voi, ci vediamo alla prossima puntata. Grazie a te. Grazie.